Laudate, hominem, no, non devo pensarti figlio di Dio, ma figlio dell'uomo, fratello anche mio, ma figlio dell'uomo, fratello anche mio, laudate, hominem, Dio del cielo, se mi vorrai, in mezzo agli altri uomini mi cercherai, Dio del cielo, se mi cercherai, nei campi di Gran Turco mi troverai, Dio del cielo, se mi vorrai amare, scendi dalle stelle, vieni mi a cercare, oh Dio del cielo, se mi vorrai amare, scendi dalle stelle, vieni mi a cercare, Dio del cielo, se mi vorrai amare, scendi dalle stelle, vieni mi a cercare, oh Dio del cielo, se mi vorrai amare, scendi dalle stelle, vieni mi a cercare, senza di te, non so più vorrai amare, come una mosca cieca, che non so più vorrai amare, come una mosca cieca, che non so più vorrai amare, Edoardo Siravo, scendi dalle stelle, vieni mi a salvare, scendi dalle stelle, vieni mi a salvare, scendi dalle stelle, vieni mi a salvare, Vanessa Gravina, noi qui sulla terra non lo abbiamo Edoardo Siravo, Manuel, si capizza alla fisarmonica, Leonardo Catta, prima ballerina, primo ballerino, Alessandro Secchi, Lucia Asole, Kenya De Logu, Sabrina Merlo, Vanessa Gravina, Volco Napolini che vi ha dilettato di una bellissima recitazione di una poesia, mi assiste alla regia Chiara Napolini. Ricominciamo con la sigla. Eccoci tutti qua. Noi arriviamo. Fateci questo applauso, grazie a tutti. Oggi questo era il sogno di Maria, abbiamo finito di fare questo tour che è iniziato con la lettura del Vangelo che abbiamo fatto ieri, ieri sera il Gran Galà, oggi pomeriggio abbiamo continuato di nuovo con il Vangelo e questa sera abbiamo chiuso con il sogno di Maria. Chi si è divertito si è divertito, noi vi diamo il buon San Valentino e vi salutiamo a tutti, buon proseguimento di serata e vi devo dire una cosa, prima che il sipario chiude, devo salutare un amico, un artista, ha ricevuto il premio San Valentino. è qui presente in mezzo a noi, che Dio gli dia molta salute, lui è un artista, avete visto qui fuori dei quadri, è Victor Bussoletti. Grazie, buon San Valentino a tutti, questo è quanto dovevamo fare per voi, grazie di essere venuti, arrivederci al prossimo anno. Sipario Sipario Grazie a tutti.